il mare d'inverno è solo un film in bianco e nero visto alla tv e verso l'interno qualche nuvola dal cielo che si butta giù sabbia bagnata una lettera che il vento sta portando via punti invisibili rincorsi dai cani stanche parabole di vecchi gabbiani e io che rimango qui solo a cercare un caffè il mare d'inverno è un concetto che il pensiero non considera è poco moderno è qualcosa che nessuno mai desidera alberghi chiusi manifesti già sbiaditi di pubblicità macchine tracciano solchi su strade dove la pioggia d'estate non cade e io che non riesco nemmeno a parlare con me mare mare qui non viene mai nessuno a trascinarmi via mare mare qui non viene mai nessuno a farci compagnia mare mare non ti posso guardare così perché questo vento agita anche me questo vento agita anche me passerà il freddo e la spiaggia lentamente si colorerà la radio e i giornali e una musica banale si diffonderà nuove avventure discoteche illuminate piene di bugie ma verso sera uno strano concerto e un ombrellone che rimane aperto mi tuffo perplesso in momenti vissuti di già mare mare qui non viene mai nessuno a trascinarmi via mare mare qui non viene mai nessuno a farci compagnia mare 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 non ti posso guardare così perché questo vento agita anche me questo vento agita anche me questo vento agita anche me